Un augurio di cuore a tutti e a tutti di un buon 2020. 2020 di amore, di passione, di gioia, di felicità, di serenità, di lotta nel superare i problemi, gli ostacoli. E per la nostra città un 2020 di impegno, come sempre, ma anche di sfide e di maturità. Abbiamo conquistato vette importanti, cultura, turismo, solarità, umanità, cuore, energia. Dobbiamo raggiungere però quelle vette che innalzano la qualità della vita di ogni giorno. Su quello ci impegneremo tantissimo, oltre ogni limite, di ogni tipo, ma c'è bisogno di una prova di maturità collettiva da parte di tutta la città. Quindi un 2020 anche di lavoro, di sacrifici, di impegno e di costruzione di relazioni che possano portare Napoli sempre più in alto. Da qui, dalla sede del Comune, auguro a tutti e tutti, dipendenti pubblici, cittadini, abitanti, viaggiatori, turisti, stranieri, anche se a Napoli nessuno è straniero, un 2020 contrassegnato da tanta solarità, tanto amore, via, rancore, violenza, indifferenza e che invece possa prevalere la fratellanza tra i popoli. Quindi un 2020 in cui le persone si incontrano per unirsi e valorizzare le differenze, non per mettere mura e filo spinato. Buon 2020 a tutti e tutti.